io, assieme a un sacco d'altri ufficiali come me, mi ritrovai un giorno del settembre 1943 in un campo di concentramento in Polonia. Poi cambiai altri campi, ma dappertutto la faccenda era la stessa. L'unica cosa interessante ai fini della nostra storia è che io, anche in prigionia, conservai la mia testardaggine di Emiliano della Bassa e così strinsi i denti e dissi: non muoio, neanche se mi ammazzano. Le parole di Giovannino Guareschi, raccolte nel diario clandestino, scritto durante i mesi di prigionia in un lager polacco, risuonano nel teatro da Ponte di Vittorio Veneto, arrivando nelle case dei telespettatori sintonizzati su Antenna 3. Sono parole forti di dolore e sofferenza, ma anche di speranza, quelle che raccontano l'orrore della guerra e dei campi di concentramento. Sul palco l'attore Silvio Pasqualetto, accompagnato dalla fisarmonica di Davide Casagrande e dalle immagini di Alessandro Ghezzer, per uno spettacolo teatrale ideato e scritto da Claudio Provedel, direttore del coro Ana di Oderzo, per celebrare il giorno della memoria, ma anche la giornata degli alpini, ricordando il sacrificio delle penne nere nella battaglia di Nicolaiecca. Di fronte ai miei compagni di lager, io rimango sempre il numero 6858 e perciò conto esclusivamente per uno. Parole e musica a raccontare l'orrore della deportazione, della prigionia, di chi è stato spogliato di tutto, di chi ha lasciato al di là del filo spinato i propri affetti, i propri ricordi, il proprio passato e il presente. Una delle 100.000 costruzioni dell'architettura di guerra. Una capanna di legno scuro, col fosso e il rincalzo di terra tutto attorno. Una capanna lunga e bassa, lunghissima e bassissima, sotto lo sconfinato cielo della pianura polacca. Baracca 18. Nelle trecce dei capelli, nel tuo pozzo di fede cara. Uno spettacolo che vuole mantenere viva la memoria di quanto successo, perché non si ripeta mai più. Nonostante tutto e tutti, sono riuscito a passare attraverso questo cataclisma senza odiare nessuno. Anzi, sono riuscito a trovare un prezioso amico, me stesso.